ben ritrovati nella nostra diretta edizione straordinaria. Abbiamo appena rivisto la conferenza stampa che ha tenuto questa mattina, nella tarda mattinata di oggi, puntualmente nella sede regionale della Protezione Civile, il governatore del Veneto, assieme agli assessori, all'assessora Lanzarin e all'assessore Bottaccin. Dovremmo essere riusciti a collegarci via Skype con l'assessora regionale formazione e lavoro Elena Donazzan. Ecco, buongiorno. Le chiedo se riesce a girare in maniera orizzontale il telefono, perché così, eccola, così la si vede tutta, se no si vedono le strisce. Buongiorno intanto e benvenuta. Buongiorno a voi. Oggi mi avete tenuto compagnia fin dalla messa del Patriarca, grazie. Che tra l'altro è stata molto apprezzata, perché le persone, poi il Patriarca ha usato parole tra l'altro anche molto dure, vero? Rivolte anche nei confronti dell'Europa, di questa situazione. Quindi diciamo che il Patriarca si è, posso dire, usare il termine sbilanciato, anche se in realtà poi sappiamo benissimo il ruolo che ha il Patriarca di Venezia, Francesco Moraglia, però è stata un'omelia molto sentita e molto diretta, giusto? È stata molto dura, ha fatto dei passaggi, quelli sulla assenza dell'Europa, ha detto così, da cittadino italiano ed europeo. Questa Europa, dice, ha dimostrato di non esserci, quindi è stato per me oggi il capo spirituale e temporale di una Chiesa che è parte della nostra vita ed è in effetti la mancanza, l'assenza anche per noi di non poter andare alla messa, non solo per chi crede. Io ho visto una rinnovata fede, tanti amici che prima pregavano a stento, magari un po' sorridevano quando si diceva noi andiamo a messa la domenica, un impegno. Ora, proprio perché c'è questo grande vuoto che sentiamo, la Chiesa, Dio tornano ad essere molto pesanti, molto presenti, e il Patriarca si è dimostrato veramente il capo dei Veneti spiritualmente. Certo, indubbiamente. Infatti sono arrivati anche moltissimi messaggi proprio dai nostri telespettatori che hanno apprezzato, forse hanno anche scoperto questa parte, questo volto del Patriarca, un volto molto più terreno, pratico, concreto, insomma, senza tanti giri di parole. È stato molto guida in questa, si è trasformato proprio in una vera e propria guida sia spirituale che anche proprio umana in questa Santa Messa. Tra l'altro si arriva proprio in un momento molto difficile, molto particolare. Abbiamo sentito anche proprio le parole del Premier Conte di ieri, un'attenzione, forse ci si comincia ad accorgere di quanto sta accadendo proprio anche nei vari comuni, nelle varie città, e di conseguenza questa attenzione particolare che proprio ieri sera il Premier Conte ha voluto dare alle varie amministrazioni comunali nello specifico. Sì, un coinvolgimento del comune che attenzione, non può essere uno scaricare le responsabilità, perché quelle risorse sono esattamente quelle per la povertà, per le famiglie che avevano difficoltà. È stata anche un po' la critica, vi ricorderete, di recente, quando si era detto guardate che con questo reddito di cittadinanza si sta un po' togliendo quello che era lo spazio per i comuni di conoscere il bisogno dei propri cittadini. Questo vale molto per il Veneto, perché noi abbiamo piccole realtà comunali, un rapporto diretto tra cittadini e la propria amministrazione, e in effetti i sindaci, gli assessori presenti sul territorio conoscono la realtà, conoscono le famiglie, sanno di cosa c'è bisogno e conoscono anche il pudore della nostra gente. Quindi io penso che questo rapporto con l'ANCI sia una cosa buona da fare, e mi auguro appunto che non sia solo uno scaricare una responsabilità, ma una condivisione di responsabilità. Dopodiché, Vanessa, resta sempre dalle parole del Patriarca oggi una cosa molto grave che ha detto, e che io rivedo anche nelle parole di Mario Draghi nel suo articolo l'altro giorno sulle pagine del Financial Times, e poi diciamo indirizzate proprio all'Europa e all'Italia. Dice il Patriarca oggi: dopo questa crisi, ma già adesso, c'è lo spettro della fame. Mamma mia, sì. Perché guardate che le imprese chiuse sono fame e povertà,
e l'ha detto anche Draghi, il conto pesante sarà pagato dalle imprese. Dobbiamo dirlo adesso, dice il patriarca, ma mi sembra veramente che siano le parole di Draghi dell'altro giorno. Dobbiamo dirlo adesso, non abbiamo più tempo. E allora tutti noi, che abbiamo anche un ruolo politico, oggi il compito è quello di non pensare che si possa solo rattoppare, mettere un cerotto per quanto grande. Noi abbiamo bisogno oggi di trovare misure straordinarie per andare in aiuto alle imprese e alle famiglie. Certo. Tra l'altro lei si occupa anche di tutto quanto quello che riguarda la formazione, le scuole, un momento davvero anche per gli studenti ma per gli insegnanti stessi in cui non si capisce dove andare a parare, perché adesso allora è stata spostata la data del 6, il 6 non si tornerà a scuola, è inutile tanto girarci attorno, ma addirittura c'è chi parla della chiusura dell'anno scolastico diretta, cioè non si torna più a scuola fino a giugno, fino all'anno prossimo ormai. La situazione secondo lei qual è? Le parole del ministro sono state un po' confusionali, io non ho apprezzato l'assenza del ministro all'istruzione che avrebbe dovuto essere tra i ministri principalmente coinvolti insieme a quelli della sociale e della sanità, perché la scuola è stata la prima ripercussione diretta Sì. del coronavirus insieme alla malattia, insieme all'attenzione che abbiamo dovuto dare ai nostri ospedali. Le scuole sono state chiuse subito e da quel giorno silenzio, salvo gli appelli a fare formazione a distanza, una formazione che non era stata preparata prima, che ha trovato docenti più o meno capaci di creare una didattica a distanza che è ben diversa dalla didattica frontale. Abbiamo avuto esperienze in Veneto, ma immagino tutto il resto d'Italia, molto a macchia di leopardo e questo non va bene. Non va bene neanche il messaggio di dire spostiamo, certo, come ha detto bene lei, Vanessa, non era pensabile rientrare ora che c'è il Certo. picco, ma non è neanche pensabile dire la chiudiamo qua, quest'anno va in cavalleria, perché il danno lo facciamo ai nostri ragazzi, ai nostri studenti che avranno una lacuna pesantissima e penso soprattutto agli ultimi anni delle scuole, quelli che devono accedere all'anno, diciamo, a un percorso diverso. La quinta che deve andare all'università avrà delle lacune pazzesche. Non possiamo ragionare così. Io invece sono dell'idea che si debba tornare a giugno e se del caso fare tutto giugno a scuola e perché no qualche settimana a luglio. Guardate che se di fronte alle cose straordinarie bisogna ragionare in modo straordinario, Sì. bisogna anche avere il piglio del comprendere che non posso non posso pensare che non sia cambiato niente. È cambiato il mondo e dobbiamo adeguarci. Certo, indubbiamente. Allora ringrazio davvero per questo intervento l'assessora regionale Elena Donazzan, grazie per essere stata con noi. È a casa anche lei, vediamo. Grazie, sì, sì, sono a È a casa. casa? Ho ripristinato la rete perché ieri avevo avuto dei problemi, quindi spero sia andata bene. Per fortuna sì, siamo riuscite, quindi davvero grazie, grazie del suo intervento, grazie ancora. Grazie a voi. Abbiamo sentito dunque l'assessora regionale Elena Donazzan. Vediamo se riusciamo a metterci in contatto adesso con un referente della protezione civile, perché la protezione civile sta facendo un gran lavoro proprio per portare nelle varie case, nelle varie famiglie tutte le mascherine che sono arrivate, sono state distribuite dalla regione del Veneto. Quindi vediamo se nel corso di questa diretta riusciamo a metterci in contatto proprio anche con Igor Rodeghiero, che tra l'altro lui è pure un formatore della protezione civile. Ci può spiegare, illustrare, far capire come si stanno muovendo concretamente, insomma, le persone che scendono in strada e portano in giro le mascherine. Ci sono diversi interventi che arrivano un po' a livello proprio regionale per quanto riguarda la stessa protezione civile. In prima linea si diceva poco fa per la distribuzione di queste mascherine. Ci sono le attività che stanno soffrendo e non poco, abbiamo sentito proprio poco fa la stessa assessore Donazzan che appunto stava spiegando come tante attività stiano soffrendo, come ci si stia così attraversando un periodo di enorme difficoltà.
tra le tante attività ci sono quelle che riguardano anche i vivaisti che sono ridotti davvero allo stremo, ma allora vediamo per esempio nel Trevigiano c'è un vivaista che decide di chiudere e come sta vivendo questo momento. I fiori fanno bella mostra di sé sulle aiuola lungo la strada per Piavon, così come all'entrata di uno dei garden center più grandi della Marca. Tutto bello ma tutto con i cancelli tirati, anche oggi che invece potrebbero essere aperti dopo un mese di chiusure forzate. Del resto la puntualizzazione sul settore vivaistico l'aveva fatta chiaramente venerdì mattina il ministro Teresa Bellanova a favore di un settore che da giorni continuava letteralmente a buttare il frutto del lavoro invernale. Oggi quindi si poteva andare ad acquistare piantine da orto, da abbellimento, relativi sacchi di fertilizzanti, mentre è ancora in dubbio il settore degli accessori e del vestiario come stivali o zoccoli. Dubbi che molti vivaisti non hanno nemmeno preso in considerazione, decidendo di non aprire. Con una motivazione, almeno qui in riva al Monticano, decisamente chiara. Io ho condiviso questa notizia fresca di giornata con la mia famiglia in primis e con tutto il mio staff e anche con diversi clienti. Secondo noi, e parlo per oggi, allo stato attuale, verrebbero vanificati tutti gli sforzi di questi ultimi 15-20 giorni che ce la mettiamo tutta per stare barricati in casa. Una scelta morale quindi, a discapito del fattore economico ma soprattutto personale. Ci costa in termini di mancate vendite di tutto il mese di marzo, o quasi tutto, e di dipendenti che pur devono operare per la manutenzione, per la coltivazione delle piante. E che sia una decisione che economicamente pesa, lo sottolineano i numeri di questa azienda. La mia famiglia, Chiara, il nostro cognome, manda avanti una floricoltura da circa 60 anni, con oltre 60 addetti e 70.000 metri di fiori. Noi siamo produttori di fiori. Una scelta anche in linea con i prossimi provvedimenti nella speranza che siano più lievi perché legati a una diminuzione del contagio. Questa è una decisione nostra personale. Il Garden Verde Chiara rimarrà chiuso al pubblico fino al nuovo decreto del 3 aprile. Eccoci, siamo riusciti a collegarci via Skype con Igor Rodeghiero. Buongiorno, buongiorno e benvenuto nei nostri studi. Lei tra l'altro è Presidente della Protezione Civile 7 Comuni, è istruttore della Protezione Civile. Insomma, lei in questi giorni è una delle persone che scende in strada per distribuire le mascherine alle persone. Il ruolo importantissimo che state facendo voi come volontari e come volontarie per aiutare proprio nella distribuzione di queste mascherine, sapendo bene l'importanza che ha questo vostro ruolo. Sì, io come tanti altri, come tutti gli altri volontari della Protezione Certo. Civile e tutti quelli che sono collegati, ti dirò anche altri volontari che non fanno parte del mondo della Protezione Civile che si sono affiancati e hanno creato un tessuto veramente di supporto agli enti e alle amministrazioni locali per la distribuzione capillare. E dico capillare perché siamo andati proprio e andiamo porta a porta, verificando di consegnare direttamente alle persone che ne hanno bisogno, e non solo una volta ma più di una volta, in modo che, visto che c'è anche una consegna anche diversa di mascherine, lo si farà anche nei prossimi giorni e questa non è solo l'attività, non è solo un'attività che viene fatta per la civile, l'altra è quella di logistica, di organizzazione, di presidio di pre-triage, di allestimento campi base, allestimento PMA, cioè tutta una serie di attività che fa parte del mondo della protezione civile e di cui noi tutti siamo organizzati in modo capillare nel territorio. Senta, ci sono furbetti in giro, vi siete trovati, non so, persone che dichiaravano il falso, che richiedevano magari più mascherine del dovuto, cioè vi siete trovati davanti a situazioni un po' particolari? Al momento? Ma le dico due cose. La prima, come ho detto prima, le mascherine sono nominative, sono a persona, quindi Sì. quando vengono consegnate alle famiglie sono numerate, quindi sono proprio specificate per unità del nucleo familiare, e questa è una cosa assodata. La seconda cosa invece che voglio puntualizzare è che questo non deve diventare una scusa per riuscire adesso a distogliere quello che è il protocollo sanitario, nel senso non è che uno adesso ha la mascherina ed è libero di andare dove vuole, no.
come tutti dobbiamo rispettare i protocolli, dobbiamo rispettare quello che è il decreto, dobbiamo rispettare quello che è anche il decreto regionale, quello che ha dettato, che continuamente il governatore Zaia e l'assessore Bottacin e anche l'assessore Lanzarin ribadiscono in ogni puntata, in ogni situazione. E questo è un presidio, è un qualcosa che serve a garanzia nostra e della persona e anche degli altri. Non è un lasciapassare. E questo deve essere assodato, quindi non è che uno la mascherina deve sentirsi libero da ogni vincolo di protocollo. Senta, quali sono le difficoltà che avete incontrato in questi giorni? Perché non penso sia facile neanche per voi, che tra l'altro offrite gratuitamente il vostro lavoro, la vostra disponibilità e siete in tantissimi e tra l'altro è stato divulgato anche un video realizzato proprio come Protezione Civile a livello regionale in cui si vedono tutte le persone, siete in tantissimi, un vero esercito di persone che aiutano il prossimo. Nelle varie zone avete voi riscontrato qualche difficoltà, qualche elemento che ha creato disturbo nella distribuzione delle mascherine oppure tutto sommato insomma le cose sono andate avanti senza intoppi? Direi di no, assolutamente no, anzi dirò di più che il sistema regionale ha funzionato. La nostra organizzazione parte, i volontari sono tutti formati da base, specialistici eccetera, è un sistema organizzato a livello proprio capillare e in modo collaudato e questo ha funzionato e sta funzionando, quindi di fatto in collaborazione con gli enti locali dove c'è una registrazione e una distribuzione capillare sul territorio per nome, per nominativo, per unità familiare, la cosa funziona bene e sta funzionando bene. Dirò, oltre a questo è da aggiungere anche il servizio che si fa per il servizio alimentare per chi ne ha bisogno, cioè la consegna a domicilio delle persone che hanno bisogno di alimentare e tanti altri servizi. E lo ribadiamo perché non esitate a chiedere aiuto, noi siamo a vostra disposizione, i volontari sono a disposizione, ovviamente più c'è un sistema organizzato più le cose funzionano, perché noi abbiamo questa struttura e fino adesso, ripeto, ha funzionato bene ed è proprio la nostra mission, cioè aiutare gli altri. Io la interrompo un attimo, parlando proprio di consegna della spesa, lei dice se avete bisogno chiamateci, ma chi è che devono chiamare? Beh, ovviamente il comune. Perfetto. Gli enti locali sono quelli che ovviamente coordinano in capo, proprio anche a livello di coordinamento, queste attività. Perché è giusto precisarlo. Sì, assolutamente sì, è di supporto. La protezione civile è di supporto, sono gli enti locali che anzi dirò è da fare un complimento a tutti, ho visto a tutti i comuni che sono stato e che vedo, sono tutti organizzati in modo bene, in modo sistemico, hanno fatto una pubblicità, tra virgolette, una comunicazione esterna importante e ben chiara a tutti i cittadini su cosa devono fare, su che numeri contattare, i servizi che si possono essere resi utili, quindi è un sistema che funziona e vedo anche una buona partecipazione dei cittadini con senso di responsabilità. Ecco perché forse è qualcosa in più, ma il fatto stesso, come ho detto prima, di avere la mascherina, questa non dà libertà di fare quello che si vuole. Continuiamo così, abbiamo fatto bene fino adesso tutti insieme e continuiamo a farlo. Certo, un'ultima battuta, voi vi occupate anche del discorso all'esterno degli ospedali, nei pre-triage, siete in prima linea anche voi. Assolutamente in questo caso e quindi penso ci sia anche un po' di preoccupazione da parte vostra. Ma guardi, noi siamo addestrati e formati per questo, abbiamo gli strumenti, abbiamo le dotazioni di PI che servono a questo, per carità siamo anche noi nei limiti della disponibilità come tutti, perché capiamo benissimo tutte tra mascherine, altre dotazioni eccetera, lo facciamo comunque sempre col massimo rispetto della sicurezza nostra e degli altri. Certo. Ed è un servizio che serve moltissimo. Noi siamo a supporto di chi della struttura, dell'organizzazione, del sistema e lo faremo sempre in modo collaborativo e ben venga se vengano anche dei suggerimenti per altre iniziative che possiamo dare una mano e un aiuto, insomma, assolutamente. Lei è a casa adesso? Adesso mi sono fermato. Si è fermato un po'. Sì, adesso mi sono fermato e ci stiamo riorganizzando qui i turni, stavo facendo la pianificazione dei turni per le prossime attività. Senta, ma quando è a casa lei come riesce a
Cioè, cosa fa? Si riposa senz'altro, perché immagino che dopo una giornata, dopo queste giornate di fuoco per voi letteralmente, siate stanchissimi, però ecco, cosa fate a casa di solito? Ma guardi, come quello che fanno tutti, nel senso che ci si occupa della famiglia, che è una cosa importante, intanto. No, visto che Certo, noi siamo sempre in indubbio. giro, essere magari a casa quei pochi minuti o essere a casa con le persone care è un valore incredibile che non dobbiamo mai sottovalutare. E quindi Assolutamente. apprezzare quei momenti non per essere reclusi, ma per apprezzare veramente vivere in famiglia. Bene, allora io ringrazio Igor Rodeghiero, presidente della Protezione Civile 7 Comuni, tra l'altro anche istruttore di Protezione Civile. Le dico intanto buon lavoro, perché allora deve pianificare, come diceva poco fa, deve pianificare i prossimi giorni, quindi i turni e quant'altro. Grazie davvero per tutto il lavoro che state facendo come volontari e come volontarie della Protezione Civile. Grazie e buona Grazie a voi continuazione. invece per questo importante strumento di comunicazione. Grazie Igor Rodeghiero, grazie perché davvero è stata importante la sua testimonianza. Noi ci fermiamo per qualche minuto, poi rientriamo dopo una breve pausa.